Sacco, vai perché ti culo eh. Via! Vole! Vole! Dai Franco, vole il zoom! Vai che ti culo! Passo che a regla! Parabolica! Vole! Vole! Vai Franco! Ma sono qui? Sono qui? Ci trovi! Vole! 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 Non sai che faticoso comunque? Ho le gambe che mi fanno morire e mi tremano! Vole! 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 Vole!